Lutto nel mondo della cultura, si è spenta all'età di 76 anni Gabriella Curella Taibi, moglie dell'avvocato Michelangelo e madre di Giuseppe, avvocato e presidente del FAI Sicilia, Angelo, ricercatore presso l'Università di Ferrara, e Gianfranco, impiegato presso Banca Nuova. Una vita spesa per la famiglia e l'impegno sociale, quella di Gabriella Curella, insegnamenti ed esempi che ricevette dalla madre, Ines Giganti, deputato nel 1947 al primo Parlamento siciliano e primo sindaco donna di Licata. Un grande amore verso quel ruolo di madre che ha svolto con dedizione e grande capacità, caratteristiche che facevano parte del suo essere e la condussero a sviluppare contemporaneamente un grande impegno in società per tematiche che fossero permeate dalla necessità di centrare grandi temi quali la solidarietà ai più deboli, gli ammalati e la crescita culturale. Nacque a Licata, ma sposatasi giovanissima visse ad Agrigento, che ne ricorda una fervida attività all'interno di tante associazioni nelle quali ha rivestito ruoli di rilievo. Ne ricordiamo solo alcune: la Lega Tumori, la Croce Rossa Italiana, Maria Cristina, la Fidapa, Ande, FAI, Associazione Italiana Ricerca sul Cancro, Centro Studi Pirandelliani, e per questa sua attiva presenza e per il suo determinante contributo negli incarichi svolti è stata insignita di numerosi importanti riconoscimenti, tra cui la Mimosa d'Oro del Centro Gottuso, i premi Sichelè e Vivi Agrigento e tanti altri. Gabriella Curella Taibi lascia un grande vuoto e una bellissima testimonianza di vita. Alla famiglia giungano le più sentite condoglianze da parte del direttore, l'editore, la redazione e lo staff tecnico di TVA.